L'amore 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 No! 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 K.A.L. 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 No! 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 Ah! Oh! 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 No! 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 Mastro Willem, sono venuto a dirti addio. Oh, lo so, lo so. Ora hai intenzione di tradirmi? No, ma tu non mi darai ascolto. Ti ricordo di non scordare il nostro motto. Siamo nati dal sangue. Resi uomini dal sangue. Annientati dal sangue. I nostri occhi sono ancora chiusi. Teni il sangue latino. Ora devo andare. Per l'idea in oris. Teni il sangue. Per l'idea in oris. Alt kommunicolo. No, non. Dai, sia chiuso. Per la leva. Per provo